Buonasera Moro perché sei spento? Scusami Non ti piace così? No non è che non Perché per me sei tutto pisselato Quindi cambia poco Alexa accendi la luce Volevo dargli un change A questa illuminazione Solo che ci vorrebbero dispositivi Atti A illuminare diversamente E' un po' strano Scusate Ecco qua Marco Eccoci Eri veramente fermo Hai bevuto un sacco Ho bevuto molto Ciao ragazzi buonasera Pistole del GG Allora Palworld Release Time Vediamo Noi siamo in Greenwich Greenbaud Central Europe Time Ma alle 9 del mattino No non c'ho voglia di mettermela Che faccio peli Volevo mettermi la maschera Come si dice Alle 9 del mattino La rucca da pagliaccio Ma non c'è bisogno Marco Va bene Moro perché non Pijamino? Non ce l'ho mai avuto Non ce l'ho io Proprio fisicamente A casa Il pigiama Non ce l'ho Ma quello lì Quel maglione bianco Lo togli poi Quando vai a letto? Sì No esplodo di casa E cosa metti? Una maglietta Maniche corte Che ti fa da pigiama? Sì C'è una mutande Maglietta Maniche corte Poi sono sotto Ah il pigiamanino Perché tu c'hai il caldo in cam No No non è che c'ho il caldo Sotto il piumone In realtà in camera mia Fa freddissimo Perché non c'ho i riscaldamenti Accesi Però sotto le coperte Sto caldo Io in realtà Mi sveglio sempre Tutto completamente sudato Solo che Se sento caldo Butto i piedi di fuori E via Vabbè Tanto ho il gioco Mi da fastidio Tirare fuori i piedi Le coperte Devono essere Sempre ben insaccate dentro Ma non ci sto Mi si piegano Le dita Se Eh Possibile che non c'è Un predallud È certo che è possibile Lizzar Comunque esce venerdì Alle 9 Quindi Se può Fa Volendo Tanto pesa 16 giga Quindi lo possiamo anche scaricare La mattina stessa In casa Ma c'è la patch pure di questo Oh my god Tanto pensate che Ho mangiato Lo spezzatino Sugoso liquido Eeeh Non nasia Sugoso liquido Non nasia Facendo la scarpetta Schizzandomi tutto Ciao Stefi Tutto bianco ragazzi Grazie Stefi Buona nascere Intanto io sto facendo Qui il caricamento Più lungo della storia Come al solito Io sto gioco Di merda Che hai fatto? Anche a me dice Asia Perché anche a me dice Nell'asia Ti annusavi il culo? No Perché ho Lo shampoo per la barba Ogni tanto mi annuso Quale shampoo prendi? Cazzo Eeeh Dovrei andare a prendere Perché la marca è famosa Ma non me la ricordo La proraso No non è la proraso Gillette No Io prendo il proraso Quello al wooden spice Che è buonissimo Gli altri sono tutti balsamici Che è sta vecchia qui? Dovrei andarlo a prendere Ah il world Io prendo tutto Di quella marca lì Stavolta voglio andare a vedere Ma perché Costa un botto Ma server regione Mi ha messo Asia Ma perché? Di Europa Ma bisogna Riavviare il gioco Eccolo E' questo qui Della Hipster Madonna Ma non è famoso Che marca è la Hipster? Si trova anche questo Abbastanza comunemente Ma non l'ho mai visto Ma che cazzo marca è la Hipster? La sento famoso Non è la Hipstein Devo farla io la partita Che forse veramente L'altra volta non trovavate Perché mi aveva messo Server Asiatico No Famoso a casa sua Ragazzi vuol dire che non entrate mai a un Tigotà Grazie farà brutto Grazie farà brutto Tigotà che è famosissimo Vende tutte queste cose qui C'è tutto C'è Proraso C'è questa marca C'è Gillette Grazie Shanks No Guarda che la marca Hipster è praticamente una marca tarocca Marco No Ma hai sentito il Tigotà Aime? No La tua Hipster credo Vabbè ma lei cosa ne sa di Hipster? Ci mancherebbe che sa cosa è Hipster Effettivamente Non penso tu Prenda prodotti per la barba Ma bellissimo Questo sono 3000 monete C'è lì Ah il Tigotà Magari non esiste al sud Non lo so Il Tigotà non esiste al sud No ma quelle monete Il Tigotà qua ce ne sono ogni Non sto scherzando Penso ogni 5 km Ce n'è uno qui Ah non si può entrare Ancora No sto facendo Allora cosa faccio Grazie Flex Tanta voglia di vedere una vostra live Ne approfitto per condividere la mia gioia Per il tuo colloquio Che è andato bene Sono passato al secondo Bravissimo Flex Grazie Lord Ce l'ho pure io Hipster A me piace molto Fa dei bei prodotti Ho anche il gel Quello post rasatura E ho anche il balsamo Sempre post rasatura Ovviamente ho preso di due Sapori diversi Se è tutto della Hipster Ho anche della Pro Raso Ma mi piace un pochino meno Perché quella commerciale È un po' Non ho ben detto niente Hipster invece la conosco Ciao azia Scrivo adesso a Luke Riappro anche Telegram Potrebbe essere un invito Poi dopo lo scriverò anche su Telegram Mi invitate Luke è già dentro Per chi ha il Game Pass Appena post carichi Formula 1 23 Schiuma da barba della prep Ma potevo spostarvi io mi sa Rientra Tom La schiuma da barba della prep Forse non l'ho mai Grazie Francesca Grazie grazie Francesca Ragazzi ma è troppo tempo Che non vi lascio dei bittini Ma sei troppo carino Grazie Allora Siamo già in culo Comunque c'ho anche roba della Pro Raso Solo che la Pro Raso è quella marca Proprio commerciale Che è un po' come quando Devo prendere il bagno schiuma E dici prendo il Badedas Sì però Beh no Grazie Francesca Fa le robe fatte molto bene In realtà poi se parli Se parli con il papà di Franci Anche lui ha tante robe della Pro Raso Ma se ti deve consigliare roba buona Non va su quelle commerciali Mai Eh però quello Ti consiglia sempre le robe fighissime Che c'ha lui Tutte robe incredibili Grazie Paul Grazie Paul Cioè voi non avete idea Cioè il papà di Franci Ogni volta che entrate in un suo bagno È una galleria d'arte Di prodotti Pro Raso E tutte le marche particolari Una serie di rasoi Lame È incredibile Ma insomma La storia che mi sono L'altro giorno Provalo David Pro No non me la ricordo Ho perso un amore immediatamente Eh ma cosa volevi Cioè Grosso modo Cosa mi volevi dire Non c'è punto escamativo Pro Raso Ragazzi Mi sono scordato L'ultima volta Mi ha fatto vedere Che ha preso una lametta Tipo similoro A forma di martello Che l'abbiamo rinominato Martello di Thor Io e lui Ma pesantissimo Che praticamente Tu lo poggi E fa tutto lui Il rasoio Ma è No ma è fatto di quelli Che lui li prende specifici Tutto Lui si vede migliaia di video Il rasoio però Quello Quello è di sicurezza C'è la sicurezza Solo quello Non quello manuale No è sempre Lui prende quelli di sicurezza Ma era Tra quelli di sicurezza Era anche una versione Di quelle tue fighettine Che costano un pochino di più Cioè è proprio Fissatissimo Io e poi c'ero io che dicevo Io c'ho quello Io c'ho il proglide Io c'ho quello cinque lame Che si piega Anche io sono rasoio di sicurezza Va benissimo E effettivamente È godevole Ma siamo partiti ragazzi Ancora imbattuti Ma io l'ho distratto Buttiamo le palle Dove sappiamo noi ragazzi No il bic a due lame No che mi strappo tutta la pelle Ma il proglide Comunque a cinque lame Va benissimo Se lo dici a uno Che fa la rasatura Però per bene Ti ridi in faccia Perché questi sono Il proglide così Li usi per rasarti Il rasoio di sicurezza Lo usi anche solo per rifinire Con quello normale Non ce la fai A poi voi dovete sapere Che chi è appassionato Di queste cose Tutte queste robe qua Le fa proprio come relax Cioè sono poi È proprio un piacere Fare la barba Per loro Luke che maledizione È proprio il momento Della giornata È proprio il momento Della giornata Che si prendono per loro Per rasarsi Non buttare Marco Non buttare E butta solo Quando si sgonca Tanto più di un totto Non va Esatto Io vorrei andare a frenare Loro però Vai Tec che c'è colo Tec che è incastrato Lì Eh no ma infatti Loro lo fanno Proprio per piacere Loro si rasano La sera Anche se c'hanno Un filino di barba Ho tirato da loro Vodo Ho ucciso colo Tanto non mi può prendere Questo Ciccione Lo sono portato Nella morte Mi ha preso Serve Io intanto Seguo qualcuno Che si fa la barba Ed è proprio Un momento di Per loro C'è di relax Di Lo fanno solo perché Devono rasarsi la barba Lo fanno proprio Con piacere Toccare il mio Frenon Toccare Hai capito? Oh Sono caduto nel culo Mi ha bruciato proprio Sono morto Giù Penso io Che poi anche a me piace rasarmi In realtà Io ho comprato il rasoio Per i capelli È rilassante Lienzar ha fatto una figura Ci serve del carbone nuovo Ci serve del carbone nuovo Butta via Phobos Butta via Phobos Butta via quel Pantale Ma mi hai picchiato di brutto A menare me Ma bastardi Ma porco Giuda Ma allora Ma Lienzar dove cazzo sei tu? Stavo a combattere contro il loro Dall'altra parte C'è la prima volta che sono morto Sei suicidato Sono morto Ma è arrivato un altro stronzo In arrivanta Sto cercando di frenare Ma c'è Arianna Che è violentissimo E Arianna Guarda che oggi Poi è una furia Oggi non si può ragionare con lei Guarda che mi ha preso E mi è stato per buttare il fuoco Voleva bussarmi via Buttalo dentro Pecorizzalo dentro Va bene anche fuori Dai Ah mi ha buttato fuori Cazzo doco ex Grazie mille doco ex Nooo Servirebbe Cosa fa Lienzar Ma non funzionano i pugni oggi Cazzo è felicottero Ma perché non suonano me? Eh non lo so A me suonano A me suonano Non sono talmente bassi Ce l'hanno con me Ce l'hanno con me Buttalo dentro Buttalo dentro Ah vabbè non lo sai Mi sto tenendo un pochettino Che buttavamo fuori Via a Phobos Gli freno le palle C'è Arianna Eh ma ragazzi Gli freno tutto Siamo ancora imbattuti Siamo anche picchiata Jezar attento Ti però siamo ancora imbattuti Come si vorreva? Con la? Sto menando tutti Grande capo Guarda Arianna Quanto è viola di tona Via Via l'uccisi tutti Vai tira Lienzar Tira Ecco qua Ho ucciso anche Arianna Via Tutti fuori Vai frena frena Ti difendo io Lienzar Sì ma ormai siamo stravanti Guarda che stanno cercando di Che è? Aia Mi ha mandato un calcio Ce l'ha fatta Phobos Mi sta picchiando Oh Phobos Luca Cosa non ci sono nemmeno i live? Le sub? Come no? Come no? No in sentire L'ho sentita in live Che io lo sentite? Aia Luke Che cartone Ce l'hanno con me Mi picchiano in due Non mi fermerete Non mi fermerete Uno l'ho bussato fuori Mi sentono basse ma ci sono Eh perché sarà casino Toh Arianna Oh l'ultimo pezzo Oh cabronna Toh Phobos Boh Venite qua Forza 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 Venite qua Vi stereno Godo Ma ragazzi Mi chiedo scusa Ho stato veramente brutale Con tutti Io mi chiedo scusa Amici Non sono così cattivo Non è vero Lo è ragazzi Violento Ho veramente Mi sono vendicato Perché all'inizio Ho preso un sacco di cazzotti Mi sono ripreso nato Oh dai Eccoci Maledizione Level reward Egg coin Mi sono al 27 Io sono Posso spacchettare dopo Uh E moro qua il bomberone Io qua ti faccio da bodyguard Ma devi segnare tu Perché si sa che se tiro io Finisce nei bordi Eh Dovete decidere Mettervi d'accordo voi Arianna No ma in realtà Abbiamo difeso bene Io e l'Etherly Ma sei tagliato i capelli L'Etherly Sì Ahia mi hanno fatto un dropkick Questo bastardo di Phobos No Vai via Mi prende a pugni Mi fa male Mi hai preso per la coda E per il culo Oh Epa fanculo Diego Ah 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 Chiedo scusa Diego Ah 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 Arianna Oh goal con te Vai dentro Lancia la No non l'ho presa Ma gli ho tirato un pugno Sono morto io Azz Ma scusami To Mi tocca sotto Mi tocca sotto Arianna Vai via Succia Prendetela Scusa To To Fermate Ari Ma fai una foca merdona Ci sono ci sono Ho dato un pugno Luke Mi ha stoppato Luke Oh no Ci siamo solo noi Siamo tutte e tre noi Siamo tutte e tre noi Vai paro Con calma Con calma Dribbla dribla Vai in porta Lancia Grazie Orco Giuda E qui guarda che dribbling che ha fatto Ha fatto swing Le parole E poi Questo motociclista L'avete presa Adesso siete nella merda Non è vero Non ce l'ho preso io Vai vai Vi difendo io Faccio da bodygirls Azz Fermate la Befana Brava Arianna Bravissima Dopo è successo un casino E' successo un casino Che sono 3 Tutti i denti! Oh, quanti cazzotti, ragazzi! Oh, no! Questa volta lo faccio, ragazzi! No, mi hanno fatto la Chuck Slam! Partiti tutti in aria, eh! Vai, Luke! Stavo, Luca! Luca Darkto! Chi è? È un amico mio. Non lo so. Peccato che non si è visto il colpo di testa di Colotech che l'ha fatto svenire sul pavimento. Ma chi è lo squaletto? È Tommaso Duron. Ah, è Tommaso Duron. Attenzione a Colo, fortissimo! Peccato che no. Fatemeli fermare tutti. Oh, oh! Perdonami! Ci sono! No, fermo! Gliela lascio! Ma che fai? Gliela lasci! Ah, io moro, ma bastardo! Eh, ho capito, gliela lasciata! Eh beh, se noi esplodevamo! È meglio! Magari si schizzava dentro! Oh, ammazzo tutti, via! Tira, tira! No, hai fatto Paolo! Ho piccato Arianna, Godo! Oh, esplode qua! Arrivo io, arrivo io, arrivo io! No, ma ho preso questo infame merdone! Paolo, lo sapevo! Sempre così, finisci! Sono ancora qui! Goal! Ho l'esplosione! Troppo potente, ragazzi! Il gorilla Davide! Ok, la visuale fa veramente cacare! Me la ricordavo così di merda, la visuale di Party of Animals! È soffocante, non riesco a vedere niente! No, lo ce l'hai con una mano, non è molto solida! Sono... Spintonate le persone! Finterogeno! Ahia, sono sotto le palle! Toh, presa! Capomadia, vai! Palle! Palle! Eh, ma fa un culo! Guarda! Toh, Phobos! Miracollo, scusami! Aglia, olio! È pepioli! Stai, dove è andato? Ce l'ho, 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 ce l'ho! Vai, Jezar! Caspiterina! Nooo! Aia, ma nemmeno mi hai dato a me! Ma sei andato in disturbata? No, ce l'ho, ce l'ho tutte e due! Che fa questo pazzo? Maniaco! Mannaggia! Che ha fatto Golly? Eh, Colo! Oh, Phobos! Uno dei due! Si, Colo! Ma Phobos era in cularmi! Ma poi cos'è successo? Un cazzotto si è volato via! Non ho capito! Godo! Azzeropolis! Sono fatti male tra di noi e basta! Maledizione! Mi toccano le genitalità! No, no, no! Fermate la befana! Stoppata! Non hai stoppato una sega! Ah, la prima volta si, eh! Cosa che è andata dentro ammessandoci! Come ha sopravvissuto, eh? Ha t'ha fatto col colo, comunque! No, lei effettivamente è svenuta! Oh, ti ho tenuto! Prendi la palla! Adesso torno al Gorilla Dunk adesso, eh! Dai, su! Avanti! Allora, al meglio che mi radimento dentro! Sono sonno! Dai! Grande dropper! Ci sono! Ahia, il pugno nel culo no! Dai, ho preso pugni tutti quanti! Ah! Che succede? Sono stitico! Esplode tutto! Esplode tutto! Nooo! Sono morto! Prendetegli i culo infatti! Affanculo! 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 Sono sdremato! Aiuto! Fermate la merdosa! Maledetta Rian! No, la lavatrice! Aiuto! Nooo! Nooo! Nieta! Ma scusami, eh! Com'è possibile? Ehi, a me... Ma ha ucciso Luke, credo! Eh, aria non ha bomberazza, eh! Ma adesso, guarda, eh! Ho preso il calcio nel culo! Ah! No! Sono il lavatriciato! Ahia! Ma Luke, io ti odio! Ahia! Mi tengono per le tegole! Ho preso più pugni da Luke che da tutti gli altri! Ecco! Toh, bastardo! Fermate la stronza! No! Ma Moro! Ho capito io! Non sono stato io, chiaramente! Vai! Vai Luca! Grande! Questa è molto equilibrata questa qui, eh! Eh sì! Quella di prima! Che ha fatto cagarissimo! Sì sì! Possiamo dirlo! Vai, vai! Topperia intima! Si può dire, mi sembra! Godoy! No, no, forza! Ahia! Ma gli esegni si perdono! Ahia la palla in testa, no! È scorretto così! Andate, andate! Ah, ma hai preso a me! Collo, l'ho fermato io! Collo culo! Andiamo Moro! Bene vado! Difendetimi! Aaaaaaah! Eh, ho provato, ma... No, Liezer! Dai! Eh, c'era Phobos! Che era sempre collo! Oh! Bastardi! Ho liberato la porta! Ok! L'ho tirata da non so come! Osteria! Fermati! No! Arianna la parata come Bomberman! Ahia! Guarda io, Luke! Io non ce la faccio più, Luke! Io non ce la faccio più! Dribbla sti stronzi, Marco! Sulla schiena Phobos! Ma... Ma lo fa opposta! Non è possibile che lo faccia sempre! Non è possibile! Oh, che ho messo il culo davanti le mie mani! Ma che draw! Questo è goal! Eh beh, quindi abbiamo una vinta e una pareggiata! Bisogna avere la terra! Ma l'addizione! Ma mi sta tirando dei cazzotti! Ma ogni partito, ogni azione! Non è mai successo il pareggio! Aia! Ma che bastardo! Ma sei la primissima volta! Arianna, fammi... Dai, che voglio essere il protagonista! Tommaso! Dai, che voglio essere il protagonista! Io sono morto! Ma sono usato il culo di qualcuno! Di Colotec! Il culotec, in sostanza! Chi è il culotec? Brava Arianna, comunque bombe razza, eh! Toglio la lontra! The only one! All rugby, eh! Rugby, importante! Bello, eh! Qua c'è la tattica di Phobos che è prendere uno e portarselo via dall'altra parte! Lo fa sempre! Li metto il culo nella faccia! Che poi, allora, da una parte è utile perché togli un giocatore alla squadra, però te ne vai via anche te! Quindi alla fine sono pari! Sì! Sì! Però qui sono un campione! Ma siamo partiti primissimi! Vodo! Lanciala su! Io lo sto menando tutti ragazzi! Prendila! Prendila! Senza distinzione di sesso o religione! Oh Santa Maria! Di Capannoni! Mi sono finito la stamina! L'avevi appena presa, come hai finito la stamina? Eh non so, ero senza il cerchietto giallo! Eh avevo tirato un po' di cazzotti! Tira, tira! Vai! Trascina! Buona! Eh qui mi spiace ma non potete fare nulla! Elena ha trascinato il game, è vero, è vero, è vero! Ciao Giro! Vai a cagare! Giro allora! Ti confermo che non si sentono le sub almeno... Ma c'è qualche mod che ci può confermare? Ma non ci sono state sub? Eh no! Cosa confermi? Gli ultimi dieci minuti... Gli ultimi dieci minuti non ci sono state! No non sono state sub quindi... Oh Santa Polenta! C'è quello di Jommy non è uscito su Stream Elements quindi... Quindi non... Io non meritavo tutto questo! Eh Colo questo sono io e non c'è più la palla! Maledetto! Ciuccialo! Vedi prendi quella palla! Ciao Moro! E' stato tutto sdraiato io! E poi ho tirato un cazzotto ad Arianna veramente senza senso poverino! Sono quelle che ricondividono si sentono... Ah beh sì sì! Sì sì! Perché non l'ha condiviso! E' uscita fuori in chat ma non è... Godovia! La Godovia è bellina da prendere! Gli Azzar! Passo! Prendila! Vai Arianna! Ah cazzi vostri! Ahah! Ma che volete faaaaaa! Eri tutto che ha tramato in porta! Si ero sdraiato tutto a slento! No tranquilla Stefi! Anzi grazie dell'aiuto che volevi darci! Ci mancherebbe! Purtroppo siamo perfetti! Orca troia! Sono svenuto molto! Arianna si è incazzata! Ma guarda che ne date! Mamma mia oh come per malosa! Ari per malosa! Madonna oh! Scusami Ari eh! Scusami! Mamma mia che per malosa Ari! Scusa eh! Wow! Oh oh! Ma guarda te! Scusami Ari! Arianna è stai buona! Ahahah! Il capo ha difeso il suo dipendente ragazzi! Vai vai! Ostio! Tommaso! E' barancurio scusa! Eh! Ti prendo per i denti Arianna! Vado vado vado! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua cretina! Vieni qua! Vuoi fare una botta? Vuoi fare? E vado via! Arianna! Arianna! Dove scappi? Vieni qui! Molliccia d'essere! Vieni qui! Vieni qui! Arianna! Arianna! Com'è buona! Grazie Marcheggio! Grazie Marcheggio! Grazie Marcheggio! Grazie Marcheggio! Grazie Marcheggio! Grazie Marcheggio! Godovia! Subito! Su! Pazzo roppo! Le ho lasciato la palla! Credo di aver preso il pene di Liezer! Ma Luke! Ma non ce l'ha bisogno! Vado fortissimo! È vero che si rotola... Arriva! Che cacare! Mi sono girato il cilievo di qui! Questa proprio... Si è reso cosa fa! Via! Stavancù! Questa proprio gratis! Si! Sodoma! Aia! Niente! Arrivo! Tommaso! Si si! Come ti permetti! Luke! E' baffanculo! Arianna! Via! Dai! E che cos'è? Vai via! Don't touch the chief! Don't touch the chief! Eccomi! E' Tommaso! Allora! Optoplasma! Posso? C'è allora! Cappottone proprio! Questo è il cappottone! Qui ho usato la tecnica della provocazione e ha funzionato ragazzi! Arianna è gonfia! Poverina! Poverina! Ma scuola! Alla fine ti ha menato Moro! Cosa c'entro io? Eccola qui! Poveri! Questo è veramente bullismo! Guarda! E' tutta mossa! Sono girato! Sono girato! No! E' io! Tutti girato! Un girato giusto! Amici! Qua! E' andata male! Dai! Eeeh! Diamo un refresh alla lobby ragazzi! Entrate nuovi 4 e facciamo gli altri! Si! Poi se non ci sono abbastanza 4 potete rientrare! Oh! Un altro head coin! Aspetta che... Pullo eh! Yes! Verde! Che schifo! Altri due persone oltre pulisce in conacchio! Acherus! Ok! Le manca una! Tommaso durone! Via! Già! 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 Giàzzare! bzw. Suocco! E' quello che non l'abbiamo fatto prima effettivamente Ma Non abbiamo stato domande Magari è quello vero, è quello vero, si Che ha messo dei meme su Discord Ragazzi sono orribili Non mi ricordo se è arrivato Va bene, va bene, Akerus Adesso inizia Poi la prende proprio in degli schiaffi Piange, viene chicato Ricordo che è la persona più odiata del mondo Ah che bello però la skin di Akerus Di Ori Che bello Pulischenko Io voglio delle skin Paga Cioè io ho trovato questa L'anguria gialla di merda Carino il cane lattuga Che bello Ori C'ho il papero Bellissimo, è Gerlo Colms Che è Gerlo Colms Bella però quella di Akerus è bellissimo Che bello il gufo Moro Usa il gufo Dai uso il gufo Guarda che bello, è la faccia di Ori quando è cantato È la faccia di Ori, si Oh cazzo Oh no, Luke va in porta Ma così? Ho già preso gli schiaffi Non è ancora partita Eh ma sono belli gasati eh Eh sono rimasto Anche io ho visto che ero Cioè io sono arrivato che stavano già giocando Scusa, ha già tirato C'era ancora il via Eh ma è successo anche a noi prima Con loro, con gli altri Che noi stavamo giocando E loro sono arrivati dopo Cosa stava facendo Luke in porta? Scusami Eh stava rialzandosi stava Vai Luke vai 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 Godopolis Ma adesso un attimo che mi rialzo Goal Goal Vai vai Luke Cioè scusami Sei in difesa Simone Aia Ma ha matriato un cazzotto Mentre ero a terra Sto infame di Nacchio No ha preso gli schiaffi pubblici Godos Vai vai Buttala dentro Scusa Marco No questo è il mio mento Buona Topperia Uzzio Aia Ma scusa Ma ha matriato un cazzotto Chi è il draghetto? Un cazzotto Eh Nacchio mi ha matriato un cazzotto Ho volato per terra lui Guarda come ha matriato un cazzotto Siamo pronti Osdroffil Mento io sana Incorpole sano Vai e vuoi? Toh Guarda che non Eh no non c'è Aspetta Puzzare No dobbiamo fare i fratelli Benza Eh si Fratelli Benzina Vai Luke No Lieza Chi era? Si Silvio Potarro Gli ho sull'altro scudo Gli ho sull'altro scudo Tiro un pugno Puzzare Aia Mi sta ingroppando Mi sta inculando Acherus mi incula Eh lo so Lo fa lui Toh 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 Tutto Ho pure melato acherus Godos Il gol più bello del mondo Questo qui Questo è proprio di prepotenza fisica Senza stamina Sì guarda guarda Eh ori in the final forest Alex del pierro Del piennolo Buttatela via Non so farlo Ho fatto una cacata No ragazzi questo è potente No cazzi Oh rimbalzata via Vai vai Pettine nell'ano Acherus ma cosa vuoi? Tu hai una fissazione Toh Bravo Glièza Spingi spingi A fanculo Butta lì for the ring A fanculo all'alce Ma lo stai usando la palla Per melarli tutti Guarda Tun tun Porca boio Marco Palo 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 Tu è entrata da su Acherus E' baaanculo L'ha fatto tecnica? Eh no vabbè No vabbè Sì vabbè Ma era Silvio Sì Qualcuno ha ringraziato Silvio Non lo so Non mi ricordo Sì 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 Io l'ho ringraziato L'ho sentito Ah Moro Sono incastato col poll Toh L'ho fatto a pinciare via Toh Palo Ma basta Tira ancora Ma bolle Ragazzi ma siamo infondamentabili Oh Luke Non c'entrava niente Scusami Non volevo Eh Daniel È speciale Sì sì Una specialità sarda Pletro Aspetta un attimo Sdrumox Boh Ehi Ehi Letterman Nooo David Pensione da un po' Ma adesso ha la barba lunga lunga Cazzi suoi Marco Non ne frega niente Sì ma non c'è bisogno di essere Così aggressivo Si fottesse Non è vero Povero David Letterman Un grande uomo Credo Non lo conosco in realtà Magari mangia i bambini Però Li mangia Non lo so Quanto è stato svenuto? Mezz'ora Aia Vai Via sta palla Non è una palla Aia Vai Bestia Bisogna assolutamente cacare Giusti eh Verdure e cereali Vai vai Ok ho lanciato Luke Credo Parata Parata Quanti scudi c'hanno? C'hanno pure i nostri No c'hanno i nostri Ci penso io Vai Aia questa è la mia pal La mia testa Vai Liezar Ok uno scudo L'ho ripreso L'ho ripreso Bravo Buttala dentro Ci sono ci sono ci sono Ponser Pupel Fortissimo Suka Tromadari Aia la mia schiena Caretta Caretta Io favo il cappottone anche a sti sfigati Dai Guarda guarda Un palo Oh Ciacciata fuori Bravo Liezar No inverticante Sfigiamo la sorte Aioio Scusa Liezar questo era gratuito però eh Ragazzi è un po' difficile Liezar Nooo Cappotto smontato Guarda stavo rinviandola al disco preso Liezar Porca miseria Mannaggia Hannibal Letterman non è nessuno ragazzi Succhiate Succhiate Sono molto a terra io eh Ho le palle eh qui Non ce l'ho più Che rimpallamento Potrei succhiare Mutato via io Vitteler Ok Paura paura Non ho altri che con il Pulischenko qua Lo porto via lo trascino Pezzi di merda Comune Ci sono ci sono Nooo Guarda Schinkert God of Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Allora Ecco Ci sono ci sono Guarda Sibuk Gio, fammi fare la foto anche a me Fammi fare la foto Voglio fare la foto Voglio fare la foto Si vede la mia panza, sono soddisfatto Non si vede più la panza Sicuramente è bello il guffone Ma Cookie Rewards Ma che cazzo ci faccio Datemi i gettoni Voglio fare le skin Ma Cookie, 1500? Puh, questo è difficile Chi è che Bosseggia Bossegti No, lo smettila Non fa quello Non fa quello Che non faccia niente adesso Vabbè, chi è che ha il poteto PC ragazzi È denunciato alla polizia Amici, dobbiamo prendere subito quello grosso No, no, io prendo gli altri Vabbè, io ti difendo No, l'hanno preso Si lo so Ragazzi, mi trombano Fatemi fermare a Kerus Andiamo Andiamo, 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 andiamo Vai, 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 vai da solo Venite amici, venite Ho bisogno di aiuto Troppa gente L'hanno portato via Gliazzar, sono io Dai, dai Moro, tu porta le altre cose intanto Magari Meno tutti qui No, è sceso giù Eh, lo so Stanno portando giù quelli piccoli Ci hanno sciolato tutti quelli piccoli ragazzi Vi bloccate a Kerus Grazie Aiuto a portarlo, dai Tienilo, tienilo, tienilo Tienilo, tienilo Vai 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 Oh Andiamo a prendere quelli piccoli Forza Ma che bofa Nacchio Fate cadere sti due Dai, lascialo Lascialo Ecco, non lasciarlo E' qui nel mezzo Ok Occhio Gliazzar Apri, apri, apri Questo è mio Vai, tutti giù Pure a Kerus Sono rispawnati tutti Tanto questo è il mio Arrivo Gliazzar, butta giù Butta giù Eh, non lo so Ah, forse Vai Moro, vai, vai Allora, guarda che sono frottutti Sono ragazzi Mi serve aiuto, mi serve aiuto Mi seguono Arrivo, arrivo, arrivo Mi seguono Arrivo tranquillo, Moro La leva, la leva No, mi tira, grazie Vai, vai C'è quello stronzo dietro Tranquillo, lo prendo io Vado Buona Andiamo, andiamo Che abbiamo così vinto Ci bastano quelli piccoli Ci bastano quelli piccoli Via, via, via Quelli piccoli Quelli piccoli Arrivo Ci sono, ci sono Vai, apri tutto Apri tutto Vitto Questo cappottone proprio Anche questo qui Non era cappottone Questo però Un culo così A tarallo Forza, forza Disarmante Come fare Duga Duga Sto, non sono girato Si vede la mia testa appena Axel, grazie mille Grazie Axel Grazie, bello Uh, questo è bello toast Questo è bello toast Si, si, si Ciao Tommaso Ciao carissimo Grazie a tutti per Aver partecipato Ovviamente Si La chat migliore Che lascia sempre Vincere gli stream Oh, chi è? Eccoci pronti Sondo ma Vai Buttiamo tutto Buttiamo tutto Vado io di là Liezar Lascia puro Non ti preoccupare Vado io di là Aspetta lanciare Aspetta lanciare Aspetta lanciare Buttatemi tutto dentro L'ho lanciato roba loro Forza, forza Buttate, buttate Aspetta Vai, vai Tirate la leva Non riesco Tirate, tirate Ma se non sono riuscito C'era la cosa Eccoci Ho fatto esplodere A Kyrus Sarai incastrato sotto Senta misere Sono un botto di barili No, uno l'hanno buttata via Sono ancora qua io Un attimino Sono ancora morto Sono stato morto mezz'ora Grazie, Dato Grazie mille, Dato A Kyrus ha ucciso Phobos No, chi era quello lì? Qualcuno che mi tira E io sono morto Qualcuno che mi tira Qualcuno che mi tira Una leva di qua Grazie, Dato Grazie, Dato Andiamo a morire Io sono morto Arrivo, eh Sono rinotto Scusa Phobos Che ormai associo te al gattino Grazie, Rob Grazie, Rob Grazie, Rob Ciao, Rob Andrà anche Questo via No, meglio buttati io No, siamo esplosi lo stesso Eh no, ci stanno massacrando Eh sì, siamo esplositi Questo lo perdiamo quasi sempre Non è vero Beh abbiamo vinto comunque noi C'è un lancio di merda da noi Sono morto due volte su due Vado sempre sulle bombe Quando respawno ragazzi Ma sono tutti da noi? Eh, mi sa di sì Lanciate Andiamo, andiamo, andiamo Vai, lancia tutto Lancia tutto Eh, dovete resistere però Chi è di là, eh Eh, io non ci sono arrivati Ma non ci sono arrivate neanche le bombe Sono cadute prime Nacchio Togli la bomba Togli la bomba, Moro È una ne esplosa però Maggia Dobbiamo difendere Aspetta Quello buttalo di là Aspetta, non solo quello Fermate Nacchio Fermate Nacchio Grazie, grazie a tutti per le sub Vai Attivo questa Eccoli Yuk, ci stiamo dando fastidio a vicenda Ah, ambecille Ambecille Questa la butto giù Via Nacchio Ma la bomba è rimasta lì Yuk, buttala Che pena Eh, le rai vecchie sono distratti Dai, uno lo butto via subito No, le bombe Ne sono levate 7000 No, sono incastrato sulle mie palle No, quello lì lo fanno esplodere Buttalo No, ci ha tolto il punto Ma io sto morendo sempre Nasco e muoio Ahia, Yuk, che dolor Eh, ne hanno lanciato il 3-2 Eh, sono morto No, mi tira Eh, siamo morti Maledetto Siamo fare tutti contro tutti adesso Volendo Volendo, sì Comunque Abbiamo vinto noi, ragazzi Inutile dirlo Eh, le partite globali, sì Eh, inutile dirlo che Questa non la vinciamo Non stiamo vincendo più ultimamente Che senz'ho un po' L'avete perso Valerio Una sfiga bestiale Entra che gli spaccò la faccia Allora, dai Adesso facciamo un tutti contro tutti Magari Gli ultimi Sì Ikasoton Magari Facciamo entrare gente nuova ancora Se poi non entrano Potete entrare anche voi Che avete giocato Eh, Max Cange mode Eh, Icarus non ha mai giocato Vieni Vieni a giocare Se Tommy Grazie di 14 Grazie Tommy Icarus Vieni, vieni Icarus non aveva mai giocato Duokex non aveva mai giocato Vediamo se entra qualcuno di nuovo Sennò rientrate voi Che avete già giocato prima Grazie Valerio Fonetevi pronti Duokex parte 2 Non c'entra Duokex puoi farlo uscire Cosa succede? Grazie, bello Grazie mille Valerio Vedi se riesci a toglierne uno Duokex A chi sono io? Brozorff Grazie, bellissimo The Clown Che gli si addice Tra l'altro E Smoko Peccato Niente più Sello d'oro Grazie Dionet Mi sa che non entra più gente nuova Quindi entrate pure quelle di prima No, ho capito se Valerio sta entrando Aspetta che devo mettere Tutti contro tutti Tratto giù Dove è su settings? Quindi sono Duokex Icarus E No, ma stasera Siamo tutti contro tutti No, dico quelli che sono entrati in più No, c'era Pika però Ok Allora Fuori l'ultimo Il primo che è entrato Puliscienco Fate giocare Pika Lo rimuovo No, in realtà è la gioca Sarebbe E' no Era entrato prima No, è entrato prima Fobo Prima Puliscienco Era entrato Sì Posso spostarla io Pika Pika Vedi qua Ok Se rientra Puliscienco Gioca a lui Sennò facciamo giocare Gio Perché c'è un altro No Perché è entrato prima Puliscienco Era entrato Di Gio Ah, effettivamente ha senso questa cosa Eh sì Allora Ti rimuovo Gio Vai Poi puliscienco Prossima volta Fai tutti i controdutti anche tu Gio Dai Che abbiamo un conto di sospetto Che schifo Big Baffo Cioè Le ostri che è crude Non lo Mi fanno caccare Che schifo Le ostri che con il gorgonzola Io quando avevo detto Che ho mangiato le cose con il gorgonzola Erano le cozze con il gorgonzola Ma le cozze hanno una consistenza Già un po' più durina Forse con il gorgonzola Le ostri che a me Fanno proprio Una delle poche cose di pesce Che non mi piace D'altro La consistenza poi vai a creare C'è qualcosa di molle Con il gorgonzola Che è anche mollì E' strana Com'è Vabbè No cambiamo mappa No questo è bruttissimo Amoro Mi fa proteggere No in realtà Il ponte Non ti piace quella Moriamo tutti a caso Saltando via Praticamente Eh si Dura 5 secondi Ho metto queste due Ma questa non l'abbiamo mai fatta Mi sa questa Quei legni che cadono Eh non lo so No questa è nuova Effettivamente Ma qui sono delle mappe nuove No Questa non l'abbiamo mai fatta Non credo che abbiano messo Una singola mappa nuova Eh ma questa non c'era Allora abbiamo visto No no Sicuramente al lancio non c'era Che cazzo fanno Aggiungono solo una mappa e basta Probabile Eh vedi questa no Ma che cazzo fanno Scusa Aggiungono una mappa e basta Ogni tre mesi Cioè ma Cioè tanto è già qualcosa almeno Ma no Mi ha preso per il culo Eh perché scusa Se giochi tanto c'è una mappa in più Che ti frega Oh una skin bella Oh bella questa Quando è che l'ho sbloccato Ma è la metal Metal mucca Metal fica Dov'è? No io la vedo normale Da me è una mucca Da me è metallica Io pensavo intendessi Metallica la mucca Metal mucca perché si chiama metal Ho capito Adesso Ciao C'è metal Icarus Oh santa polenta Come si muore qua? Non lo so Ho provato a buttare giù Pica ma non sono riuscito Ops Ah si muore cadendo Sto di fiammere la mia bomba Ah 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 di lì non si muore Ah di qua Guardate qua si va più veloce Però qua di lato Oh non si riesce a risalire però E non si riesce a risalire Corri Come si fa a risalire ragazzi? Ok ce l'ho fatta Ma ce l'ho fatta Che culo Ho eliminato duokex Oh boy Oh iah Oh iah La ponest Ahia sono schiacciato Ahia Aiuto Le bombe di bollum E' finta questa bomba Ah si è accesa Eccomi Ciao amici Vado a stare In un posto migliore Anche io Sulco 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 Osteria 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 Ce l'ha fatta Moro Eh Buono buono Ahia Marco nel cuoco Te bombe ci sono Non lo fare Che una fatica Qui Marco Andiamo Picca No picca Picca puzzi Sono morto Aspetta forse Riesco in qualche modo No sono morto invece Ce l'ho fatta scoglioni Ah Ma io che morosaccio Un po' De gigante Eh si è quello di Toy Story Quello che profumava Gran bastardo Tra l'altro Mi sa che muore Moro No moro è sto cazzo Tenete questa bananina ragazzi La ha preso a Lieze Eh non qui Non qui Non qui Corri No così sprechi stamina Lieze Eh ma devo Devo andare su Tieni Moro Prendi questa bananina È andata via subito Che come non riesce a soffrire Meno male Ci sono gli hook contro Moro Moro vuole la doppietta Sì Sono rimasti termos Osteria Ah Osteria Ah scivolo sotto di nuovo Tieni sto pesce Luke No povero Liu Mi sono vendicato Per i cazzotti Di prima Mi sono incastrate Le palle Guarda Moro Che culo Che c'ha Uh Le banane Oh oh Le banane Tieni Moro È andata via Vieni Ma Liezer Uh oh Le banane Hai questa adesso Ce l'alta Non ce l'alta Non ce l'alta Sono vivo God Oh no Sei tu qui C'è un sacco di merda Non riesco ad andare più su di così È più veloce Non si riesce a salire su Cambia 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 piattaforma No è uguale Eh no Si guardi bene no E quella in fondo No però Moro è super saian Rischia di fare il cappottone qua Moro Uffa ragazzi Che fatica del culo Oh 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 Ah già ho preso nel buco L'ho preso Cazzo Ecco qui Tutti esplosi Mettete via la padella No Luke Mamma mia Luke Che mossa che gli ho fatto Ah le bombe nella testa No fanno dolore Slurpe d'urpe Che fai Cazzo Pica Moro lo mettiamo via L'hai salvato Icaro Adesso mi vendicolo su di te Fica Evattene No sono qui anche io No Coglione Coglione Fermati Godo Oh mio dio Le palle di Fra Giulio Oh mio dio Mi è caduta la spalina No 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 le palle di Uddunzad Oh mio dio Spica vieni qui No ma c'è la fila qua No sono stanchino Sono caduto come un sembra Le bombe di Booth Sono vivo Sono vivo Sono vivo Eeeh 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 Ha vinto Da fidone Ahahah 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 Ho le gomme scariche Le bombe No Vieni qui Vieni qui Davidone Aia E tu sei venuto Lezzar mi fai male al culo Sono morto Ma adesso ho una banana Proprio per te Lì in mezzo Eccolo qui Cazzo Lezzar Che fatta Amore Arrivi adesso che è quasi finito tutto E ormai sei una studiosa Disturdo Ecco qui Guarda pica Guarda pica Lei ignora il conflitto Lei va di strategia Eh sì Va menata Ozz Che non ha senso le banane Cioè ha senso le banane Ma se stan ferme Sennò non Scivolano via le merdaccia di banane Bestia Chi ha lanciato quella bomba Aspetta pica Ti devo dire una cosa Aspetta pica No Luke Eh vabbè Luke Luke ha portato con il Zanzar Tieni qua pica No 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 Ehi ehi È sotto investito da un trabiccolo È investito La morte più brutta della storia È stato investito da Da un rotatore È vero è un po' Ted Quell'osso lì Ah vuore Mauro vieni qui Dai combattiamo No no Aspetta dove eliminare prima Lezzar Che prima mi ha fatto uscire È vero anche a me Ecco Ecco qui Un attimo Ho preso un materasso per il culo Come si chiama? Una carcassa di semi Aia carcassa di cazzi La bomba Che fai? Oh Prendo io questa Lascia me la pica E' la mia Oh Oh maledizione Svegliati No Luke Come facciamo? E' tra piccole Rie Aia le mie palle Qui si incastrano E poi gli diti Sono ammali E due oranti Ma dove cazzo va? Quella banana di merda Come ha fatto a saltare fino laggiù? Qua conviene prendersela con la mucca Stà diventando un po' troppo potente Attenzione Bisogna fare così Guarda Ah non si può fare Sono le velocizzamentazioni Le bombe Che pericolo Devo ficare le banane sotto i piedi Eh ma devi tirarle dove c'è la piattaforma Che non è tanto veloce Se no è sprecato No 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 Devo colpire No ultra piccole Allora quando è sceso giù Era gli ucchere Conviene colpire picca Non l'ho presa 59 secondi Un casino Nooo Casino Attenzione è arrivato con lecca lecca di Peppo Tieni sta bananina No e vola via Niente Dockx devi andare nella piattaforma giusta Che pazzo Guarda una picca guardala Fortissima Eh è volata via la bo Eh sono due e tre veloci uguali Eh mi sa che è andato Dockx Un po' più Correre All'infinito Oh picca due Fortissima Ma di strategia Ma oh Questa è la mia Fuori subito dai coglioni Sono stato stupiato Oh my god C'è la palla da vang Oh son finito Nella merda Ah può servire una mano? No non Credo me la daresti Comunque Eccomi qui Oh santa maria Ehi ehi Sono sughero Oh Prendete quella palla Prendete quella palla Non Che la dovete tenere Però buttatela dai Tieni picca Caglio Che bastardo moro Che bastardo Pica Basta Smettila Moro e dai Gli Ezra avanti Cosa è successo? Zampericaggio Oh Eh si Ma io sono andato nel culo Maledizione Maledizione Fica vieni qua Oh santa maria Mi sono uccisa E' andata dentro il riciclatore Che fa che fa Vieni qua Che fa rotola Eccoci Fuori dalla mappa Proprio Gli Ezra Gli Ezra lo sai che hai fatto vincere Pica Con quella cosa Eh ma volevo colpire lei E quello fa Eh vabbè Possibile stare in piedi per gli Ezra Oh no E' una maledizione Pica sta facendo Ha fatto la tattica La giopasta asciutta Non va bene però The king of the milk No C'è sì The queen of the milk Aspetta che vi Sistema un attimo i connotati E leva questo qui tutto d'oro Dai Eccomi qui Che campanaccio Adesso ho pure Le mammelle infatti Non c'è punto esclamativo milk ragazzi Non vendiamo latte Non vendiamo latte Fine Amici è stato sempre divertentissimo Come al sondrio Alto anche F4 Eh dai dai Non funzionato ragazzi Domani mattina abbiamo però Interessantissimo Outward E domani sera Interessantissimo Outward Final So fortnite Perché poi c'è la conferenzina Da dieci minuti Così è un quarto d'ora E quindi vediamo E domani pomeriggio Molto probabilmente La mia live Molto probabilmente Secondo me domani sera Dura quaranta minuti Buoni Solo Un po' di gioco Dici han detto Dieci han detto Così dicevano Dici quindici Non godo Va bene Ciao belli Vi lasciamo Gatto è in live oggi O In caso c'è Erri Che fa la maratona di compleanno Ah è un'ora la conferenza Ah quindi è un'ora la conferenza Non è un'ora la conferenza Non è un'ora la conferenza Non è un'ora la conferenza Erri potrebbe Aspetta fammi vedere Perché Erri aveva la maratona Di compleanno Mi pare No ma gatto C'è in live Però E allora andiamo da Intanto poi Parlano di salute mentale Tanto Vector è in chat da Erri Ma non da noi Che è moderatore Io vorrei dire solo questa cosa Ma va bene così Lo toglieremo a breve Non vi preoccupate Vabbè Un saluto E a domani